Prosegue la corsa all'Anurese verso i play-off. I verdi-azzurri, grazie ai gol di Elisazzo e Tupponi, hanno superato per 2-0 il San Teodoro, una squadra combattiva e ben disposta in campo. Anche se l'avventura dei verdi-azzurri potrebbe finire qui, a fine partita il presidente Michele Artedina ha annunciato che la squadra non partirà per la trasferta di Monterosi in programma domenica. Questa in aperta polemica con la Regione, che ancora non ha versato i contributi previsti dalla legge regionale 17 sullo sport per le società che giocano i campionati nazionali. Quanto alla gara, il San Teodoro è partito fortissimo, al secondo minuto ha creato una doppia occasione sugli sviluppi di un corner, prima colpo di testa chiamato in causa Frasca, sulla respinta la difesa ha dormito e Iba dalla distanza ha costretto l'estremo difensore verde-azzurro al secondo miracolo. L'Anurese replica al 10° con Curcio da Furiaria, ma la palla finisce al lato. San Teodoro gioca senza timori reverenziali, al 14° crea una situazione di pericolo dalle parti di Frasca, costretto a intervenire in due tempi su Prandelli e Iba. Al 17° sugli sviluppi di una punizione battuta da Molino, Curcio di testa impegna Cherchi. Sulla ripartenza si innesca una situazione pericolosa che il San Teodoro non sfrutta mandando gli attaccanti in fuorigioco. Al 30° ci prova Molino su punizione, ma Cherchi devia in corner. Sul calcio d'angolo conseguenze, sempre Molino costringe Cherchi a una nuova respinta con i pugni. Nella ripresa al 7° c'è da registrare un'occasione mancata dal San Teodoro con Giacomelli che non riesce a concludere all'altezza del dischetto. Sulla ripartenza l'Anurese segna il gol dell'1-0 con Lisazzo che su assist di Molino supera Chieti. Dopo il gol l'Anurese controlla la gara non lasciando palloni giocabili agli attaccanti viola. Al 20° l'episodio che potrebbe chiudere i conti con un rigore assegnato all'Anurese per un fallo su Lisazzo sugli sviluppi di una punizione di Molino. Sul dischetto si presenta Molino che si fa parare il rigore da Cherchi. L'Anurese non rischia nulla e al 37° arriva al 2-0 con Tupponi. Giovane verde-azzurro al primo centro in carriera ribadisce in gol una corta respinta di Cherchi su una punizione velenosa di Molino. Al 44° Pugieddu manca il gol del 3-0 su assist di Lisazzo.